Piove, si sta bene qui. Ve la ricordate com'era bella Zampanò? Perchè non mi insegnate a suonare la tromba, Zampanò? Io imparo subito, gliel'avete insegnata alla rosa. Cosa faceva la rosa? Lavorava come ne? Zampanò, ma voi perché mi tenete con voi? Io non son bella, non so far da mangiare, non so far niente. Eh? Zampanò, vi dispiacerebbe se io morissi? Una volta volevo proprio morire. Piuttosto di stare con quello lì, dicevo. Adesso vi sposerei anche. Tanto, se dobbiamo stare sempre insieme, se serve anche un sasso. Bisogna pensarle queste cose. Ma voi non pensate mai? Ma sì! Una volta speravo solo di tornarci a casa mia. Adesso non me ne importa più tanto. Adesso la mia casa mi sembra con voi. Zampanò, mi volete un po' di bene? Tì... Tì-ri-ri-ri-ri-ri... Tì-ri-ri-ri... Tì-ri-ri-ri-ri... Tì...